Amici di WeSport, ben ritrovati, un cordiale saluto da Antonio Caroè, pronto a raccontarvi della quinta giornata del campionato di eccellenza al comunale di Santa Teresa di Riva. La Ionica ospita il Biancavilla, la formazione di mister Moschella nell'ultimo turno si è imposta per 3-0 in formato esterno sul campo del Real Aci. Il Biancavilla è stato fermato tra le mura amiche per 0-0 dal Milazzo. I ragazzi di mister Moschella si schierano con un 4-3-3, in porta ci va Potenza, da destra a sinistra in difesa Loria, Rasimenco, San Filippo e Savo, a centrocampo Ferraro, Monaco e Smiroldo, Galletta in avanti supportato da Salimbeni e Arrigò. Nel Biancavilla come sempre l'esperienza in difesa di Diop e Parisi, a centrocampo la cabina di regia non può che essere affidata all'ex Camaro Daniele Ancione, in avanti la freschezza di Max Lucarelli. La prima offensiva del Biancavilla, qui sulla destra il pallone viene sventolato sul fondo, la sfera rimane lì, lo riconquista il Biancavilla, cross sul secondo palo dove c'è Max Lucarelli che schiaccia di testa e batte Potenza dopo 17 secondi, vantaggio Biancavilla clamoroso a Santa Teresa di Riva, perde un pallone sanguinoso sull'out mancino. La Ionica ringrazia Max Lucarelli che porta in vantaggio i suoi, il suo colpo di testa su cui non può nulla l'incolpevole Potenza, se l'è perso qui a linea difensiva della Ionica. Pronta risposta della formazione di mister Moschella qui con Loria che mette dentro, Cicca il tentativo, Arrigò che non riesce a dare la giusta potenza verso la rete, difesa da Anastasi, ancora Lucarelli che qui dialoga bene con Savasta. Lucarelli salta anche Potenza alla chiusura provvidenziale di Erasimenko sul tentativo del numero 11 che sta facendo letteralmente impazzire la retroguardia Santa Teresina. Calcio di punizione per il Biancavilla, il pallone finisce fuori area, strano, ci va di prima intenzione al volo, la sfera non va molto lontano dalla porta, difesa da Potenza. C'è un calcio di punizione qui per la Ionica, tenta lo schema mister Moschella, riesce alla perfezione con la sfera che arriva ad Arrigò sulla parte mancina. Arrigò salta benissimo l'avversario, il tentativo che finisce sul palo. Che clamorosa giocata di Davide Arrigò, classe, istinto, c'è tutto in questo tentativo del numero 11 della Ionica. Rivediamo qui il suo tentativo, praticamente impossibile, la traiettoria che finisce sul legno, un passo dal gol del pareggio. La Ionica arriva però il tentativo di Lucarelli che si rivela vincente, e poco dopo doppietta per il numero 11 di mister Di Gaetano, ancora una volta solo al limite dell'area di rigore, non ci ha pensato, due volte ha trovato la rete del raddoppio per il Biancavilla. Quando siamo al minuto 28 il mancino di Max Lucarelli fa piovere sul bagnato in una Santa Teresa oggi particolarmente colpita dal temporale riversatosi sulla zona messinese. Lucarelli ringrazia verso le tribune, fino a questo momento la sta decidendo lui. La Ionica prova a non arrendersi, la sfera rimane fuori, qui il tentativo dalla distanza da parte di Ferraro, si deve impegnare il portiere Anastasi, la sfera rimane lì, il tentativo ancora una volta offensivo, stavolta di Savasta sfiora il gol del 3-0 di Biancavilla. Sarà l'ultima occasione del primo tempo, 0-2 per la formazione di mister Di Gaetano che si sta imponendo al comunale di Santa Teresa grazie alla doppietta di un immenso Max Lucarelli. Si può iniziare con il secondo tempo, vediamo se la Ionica riuscirà a reagire. Inizia forte però la formazione del Biancavilla, qui il tentativo sulla traversa da parte di Savasta che sfiora il gol del 3-0 dopo appena 180 secondi, un minuto più tardi primo cambio per la formazione della Ionica con Marchiafava che entra per Savoca, espulso mister Moschella, reo di aver detto qualche parola di troppo al direttore di gara. La Ionica però si riversa in avanti, prova a riaprire la partita, non riesce, il neoentrato Marchiafava. Arriverà ancora un cambio con il tentativo qui da parte di Savoca di entrare al posto di Smiroldo. Arriva però la doppia ammonizione per Marchiafava che verrà espulso sotto di nuovo e sotto di due gol. Adesso la Ionica si fa praticamente impossibile per i ragazzi di mister Moschella che effettua ancora un cambio, entra Cambria per Arrigò, cerca di dare un po' di vivacità in più a centrocampo, calcio di punizione, qui allontana la difesa del Biancavilla, tentativo sballato da parte di Ferraro che ci ha provato al minuto 21. E ancora la Ionica con la forza della disperazione qui con Galletta che salta un paio di avversari, va con il mancino di poco al lato della porta difesa da Anastasi. Continuerà la Ionica a effettuare cambi con il tentativo di riaprire la partita, entra Salimbeni per Maimone qui al 33esimo, il tentativo invece che finisce fuori da parte di Savasta. Sarà un tentativo da parte del numero 9 di trovare il gol in più occasioni nel finale di partita, qui servito perfettamente da Viglianisi.
L'uscita però da parte del portiere della Ionica, Potenza gli nega la gioia del possibile 0-3, c'è poi un calcio di punizione al minuto 42, ancora una volta Savasta, qui Potenza riesce a deviare, a mettere il pallone in calcio d'angolo, di lì a poco arriverà anche il triplice fischio da parte del direttore di gara su questo calcio di punizione della Ionica, infatti è game over a Santa Teresa, finisce 0-2 per il Biancavilla in questa quinta giornata nel segno di Max Lucarelli, che grazie alla propria doppietta regala i 3 punti alla formazione di mister Di Gaetano, che risale dunque in classifica. Amici della Wii Sport è tutto, Antonio Caroè che vi porge un cordiale saluto e vi rimanda alla prossima.